All'indomani dell'approvazione del disegno di legge sul federalismo fiscale da parte del Senato, ecco un nuovo sondaggio che dimostra che la maggioranza dei cittadini appoggia la riforma. E quanto emerge infatti da un'indagine condotta dall'ISPO di Renato Mannheimer e pubblicata in esclusiva dal quotidiano online Affari Italiani. In particolare la ricerca rileva che il fisco federale e il concetto generale di federalismo piacciono a circa il 60% degli italiani, anche se con delle differenze territoriali. Nelle regioni settentrionali infatti la percentuale dei favorevoli arriva al 70%. Al sud invece oscilla tra il 40 e il 50%. Passando poi alle preferenze in base ai partiti, unanime naturalmente è il consenso degli elettori della Lega Nord, mentre per coloro che votano Popolo della Libertà e Partito Democratico vale più o meno la suddivisione territoriale succitata. Tra i due schieramenti comunque la maggiore convergenza riguarda il principio generale di federalismo, in quanto a leggi specifiche invece l'opinione dei cittadini è in linea con la posizione dei diversi gruppi parlamentari.